Tutto pronto per il calcio di avvio battuto dai ragazzi del Football 8. Vediamo come saranno le prime azioni di questo match, riedizione della finale di Coppa Italia di qualche mese fa. Testaccio che oggi gioca con la tenuta bianca, Football 8 Roma Nord con divisa viola e nera. Prima offensiva adesso portata avanti dai ragazzi del Testaccio, subito fermati, allora nuova opportunità per il Football 8 sulla sinistra. L'azione del numero 10 Rossi che entra in area di rigore, supera un avversario, la mette in mezzo. Però il pallone è uscito, allora si salva la difesa del Testaccio con il portiere Caterini, può rimettere in gioco il pallone. Ora ancora Testaccio in possesso palla, prima rimessa della partita a favore del Football 8. Pallone giocato dalla difesa, siamo già sulla destra con Tortosa. Ancora il numero 11 servito, prova l'1-2, si libera molto bene, riceve adesso, la mette in mezzo col mancino, il colpo di testa! Si tuffa Boni, primo intervento del portiere del Testaccio. Ora iniziativa per i bianconeri, fermati ancora da Tortosa. Svaria molto su tutto il fronte del campo il numero 11 in questo inizio. Qui la gioca per Eusepi. Fermato Eusepi, allora può ripartire in contropiede l'azione di Baslik. Intercettato però il passaggio, allora siamo già dall'altra parte con il capitano del Football 8 che ci ragiona. Pallone in pallo, favorisce Tortosa, rimessa per il Football 8. Partita che sembra essere equilibrata così come da aspettative tra due squadre che l'anno scorso si sono affrontate in campionato con un punteggio che ha visto sorridere ai ragazzi del Testaccio, termine però comunque di una partita combattuta fino all'ultimo momento. Vediamo oggi chi avrà la meglio in questa prima giornata di Serie A. Occhi puntati sempre su Eusepi per quanto riguarda il Football 8. Ora azione per il Testaccio, chiusa bene, si chiudono le maglie del Football 8 che permettono così la ripartenza. Pallone giocato sulla destra, impreciso, lo fa suo Perucca che con l'aiuto di Boni elude il pressing avversario, può far ripartire l'azione dei bianchi. Ancora il centrale, lancio in profondità sulla sinistra dove c'è il movimento di Baslik. Qui però non controlla, allora Caterini al rinvio. Gioco di gambe destro-sinistro, Simone Starace prova a illuminarsi, il numero 8 del Testaccio. Qui perde però il pallone. C'è il suo compagno però alle sue spalle ad aiutarlo a coprire. 5 minuti di gioco quasi, ritmi molto elevati, ancora nessuna azione salvo una parata di Boni nei primi minuti. Ora però in avanti c'è il Testaccio, vediamo nascerà qualcosa di interessante da questa azione. Intercettato il pallone diretto a Starace, allora può ripartire il Football 8. Sulla destra agisce come al solito il numero 11 Tortosa, fermato dal Simone Starace. Ora l'azione sulla sinistra, avanza il numero 3, scarica su Starace che la gioca per la sua punta, al quale ritorna dal laterale, maglia numero 3. Siamo già al vertice dell'area di rigore, un rimpallo che favorisce l'attaccante del Testaccio. La difesa poi del Football 8 recupera e rilancia l'azione del numero 9 Moretti. Grande protagonista Moretti nella finale di Coppa Italia, ora prova la prima iniziativa, la mette in mezzo. Non può arrivare però il suo compagno che comunque cerca un recupero disperato del pallone, ma favorisce solo l'azione degli avversari che poi buttano il pallone. Caterini alza le mani e la fa sua. Dicevamo di Andrea Moretti, bomber del Football 8 che ha realizzato ben 4 gol nella finale di Coppa Italia dell'anno scorso. Finale poi conclusa ai calci di rigore dopo uno spettacolare 5-5 nei tempi regolari.
Oggi siamo ancora fermi sullo 0-0, ma la partita è ancora lunga. Le squadre si stanno ancora studiando, ma Starace ora prova il mancino. Starace da posizione incredibile. Starace fa 1-0 Testaccio. Traiettoria velenosa che bacia la traversa e poi si insacca. 1-0. Dicevamo che il gol poteva arrivare da un momento all'altro, così è stato. Gran gol qui del numero 8 del Testaccio. Tiro davvero da molto lontano, ma definire una papera quella di Caterini sembra eccessivo, perché il tiro era veramente violento. Ci ha abituato a gol di questo genere Simone Starace. Ora ancora il Testaccio, però galvanizzato dal gol prova a riproporsi in avanti. Questa volta si difende il Football 8, che però deve ancora guardarsi dall'iniziativa degli avversari. Starace la gioca in mezzo per numero 9 che non controlla, siamo già dall'altra parte. Boni raccoglie e fa ripartire. Ora non controlla Starace, che chiede anche un fallo, così non è, allora può ripartire Tortosa, cerca di servire Moretti, chiuso dai centrali del Testaccio. Ora c'è spazio per il numero 11 che si accentra, prova il sinistro, alto sulla traversa, non deve intervenire Caterini. Ora Rossi prova ad andare subito in verticale, pallone intercettato, rimessa a Football 8. Pallone giocato da Eusebi, ancora sulla sinistra, in mezzo, libera il centrale del Testaccio, poi può controllare una nuova azione sulla destra il Testaccio. Con pazienza ora la formazione bianconera, con il numero 3 Perucca. Starace alza la testa, poco movimento davanti, prova a servire le punte Starace. Si chiudono bene le maglie del Football 8. Ora azione sulla destra, non controlla l'attaccante del Testaccio, c'è però un tocco. Allora ancora i ragazzi del Testaccio con Starace, dribbling destro-sinistro, poi chiuso al momento del tiro. Allora Football 8 in avanti. Chiusura perfetta qui del difensore del Testaccio, che fa anche ripartire molto bene l'azione dei suoi. Numero 16 prova il dribbling, entra in area, tiro cross, calcio d'angolo per il Testaccio. È il primo della partita a favore dei ragazzi in maglia bianca. Battuto corto, vertice dell'area di rigore, la può mettere in mezzo, Caterini si distende, poi con l'aiuto del difensore che spazza in rimessa laterale. Arriva poi un fischio dell'arbitro che ferma il gioco. Si riprenderà con un calcio di punizione. Prego. Se no, rimessa laterale per il Football 8. Tortosa se ne incarica. Ancora vertice dell'area di rigore per il numero 8 Eusebi, fermato, e allora Starace si gira in mezzo a due. Starace fermato dal ritorno di Tortosa, rimessa per il numero 8. Ora Baislik, servire il numero 23 Tisei, pallone in area, la girata di sinistro dell'attaccante del Testaccio che non trova la porta da buona posizione. Si trattava del numero 16 Baislik, ma ancora Testaccio che con il pressing alto recupera il pallone. Starace ci ha preso gusto, questa volta non va. Il tiro del numero 8 di poco a lato, si salva Caterini, che ora deve riportare in avanti l'azione del Football 8. Questo lungo lancio, cercare Moretti che si gira, non trova la porta, però poca coordinazione qui, non poteva fare molto di più il numero 9
del Football 8. Azione già ripresa qui sulla destra, recupero Football 8, ancora in avanti viola nero. Lasciato spazio per impostare al capitano del Football 8, poi direttamente fuori dal campo il pallone è rinviato senza badare troppo alla qualità, solo alla sostanza. Abbiamo passato da poco il 10° minuto, 1-0 il Testaccio, la sbloccata Starace. Ora Tortosa, limite dell'area di rigore, pallone perso, può ripartire Baislik, fermato, scivolata da dietro dal numero 13, arriva il primo giallo per Trevisani. Tentativo di recuperare il pallone, non cattivo ma punizione che sembra corretta, calcio di punizione per il Testaccio. Starace da lontanissimo spinge la difesa, poi pallone che viene riproposto ancora in area, non preciso. Sarà il secondo calcio d'angolo per il Testaccio in questa partita, pallone giocato fuori dall'area di rigore, colpo di testa alto sulla traversa, nessun problema qui per Caterini. Ora impostare Natalucci. Sulla sinistra c'è Moretti che fa il movimento in mezzo, non gli arriva il pallone per la deviazione di un avversario. Ultimo tocco di un giocatore del Football 8, rimessa a Testaccio. Dopo un inizio a ritmi elevatissimi, ora sono un po' calmati le due squadre. Meno istinto, più ragione nelle azioni di entrambe le formazioni. Ora calcio d'angolo per il Football 8, il primo per i ragazzi in maglia viola. Batte Tortosa, vertice dell'area di rigore. Costretto a ricominciare da dietro il Football 8. Lancia in profondità a cercare la spizzata di Moretti. Deve uscire Boni sulla testa del numero 9. Poi un contatto a centrocampo, calcio di punizione Testaccio. Prende qualche tempo per la battuta di questo calcio di punizione, la distanza è considerevole ma comunque due uomini in barriera per Caterini. Abbiamo visto che Starace da lì può colpire, non va Starace, va col mancino invece il capitano del Testaccio. Il portiere le spinge ma siamo già dall'altra parte, iniziativa sulla sinistra, pallone in mezzo, c'è spazio per provare il sinistro. Incespica però sul pallone Trevisani. Trova la porta. Boni con calma. Libero il numero 3 servito. Ora si torna da attaccante del Testaccio. Destra-sinistra con pazienza, ragiona il Testaccio. Ora Boni lancia in profondità l'altra area di rigore. Fischio dell'arbitro e calcio di punizione per il Football 8. Da ribattere secondo il direttore di gara.
Tante assenze nelle file del Testaccio in questa prima partita di campionato. Comunque i ragazzi in campo si stanno dimostrando più che all'altezza della situazione, sono anche in vantaggio di una rete e ora si ripropongono in avanti, c'è spazio per Baislik sulla sinistra, contatto, questa volta è tutto regolare, allora può ripartire il Footballate. Il tiro da 3/4 provato da Eusebi, alto sulla traversa. Ma lo tocca, ma lo sente che lo tocca, ha lungato la palla sto. Ora inizia tiro, gamba troppo alta qui, calcio di punizione Testaccio. Posizione più adatta a un cross che a un tiro, vediamo cosa sceglieranno gli uomini del Testaccio. Calcio di punizione che si avvicina a batterlo Perucca. Perucca col sinistro, salvataggio sulla linea, ma l'azione non è finita, al limite dell'area di rigore, si gira l'attaccante del Testaccio, non trova la porta, a Caterini forse battuto. Ora con calma Eusebi chiede il movimento in avanti dei suoi, ricomincia dalla sinistra. Trevisani, Natalucci in avanti, cercare il movimento di Moretti che prova a giocare di sponda, chiuso però dal raddoppio avversario. Allora Starace, tiro da lontano, Caterini non si fa beffare neanche dalla finta dell'attaccante, manda in calcio d'angolo. Ottimo l'intervento di Caterini qui. Terzo calcio d'angolo, tutti battuti dalla sinistra per il Testaccio. Pallone in area, svetta più in alto di tutti, difensore del Footballate. Poi una conclusione da fuori, innocua. E su questa conclusione, primo time out, prima pausa del match. Rimessa ora, si riprende il gioco dopo il time out. Con il Footballate in possesso palla che deve anche recuperare un gol, ci prova adesso. Azione sulla destra portata avanti da Pompei che gioca per Eusebi, Eusebi il sinistro, Boni in calcio d'angolo. Goffo ma efficace l'intervento qui di Boni, sorpreso dal mancino improvviso di Eusebi. Comunque evitato guai maggiori mandando la palla in calcio d'angolo. Calcio d'angolo battuto adesso. Non c'è nessuno però sul secondo palo, pallone troppo lungo. Pallone giocato ora sulla destra. Fascia prediletta dal Testaccio in questo primo tempo. Pressing alto del Footballate che prova a recuperare il pallone, stringere i tempi per rimettersi nel match. Ora però deve difendersi qui, però non controlla Baislik. Allora lancio in profondità a cercare il movimento del numero 3 Pompei. Pallone troppo lungo anche per un terzino veloce come Pompei. Allora siamo già dall'altra parte. Avanza indisturbato qui Baislik che si fa vedere, si propone anche al limite dell'area di rigore, non gli arriva però il pallone di ritorno per la buona copertura di Eusebi. Ora Rossi, scaricare indietro, poi fa il movimento in avanti, è chiusa però la linea di passaggio, allora si torna da Pompei che non aggancia. Ancora a lottare sul pallone Rossi, ultimo tocco era il suo, c'era anche un fallo, allora calcio di punizione Testaccio, neanche il tempo di batterlo, già il proprietario del pallone cambia.
Footballate ancora. Rossi prova a ricevere il pallone, buona la copertura dei centrali del Testaccio. Caterini da dietro allora. Panzera. Verticale sulla sinistra, spazi chiusi, allora si deve ricominciare da quest'altra parte. Baislik sale il pressing sui Serbi con pazienza, se la porta sul destro, riallarga per Pompei. Moretti, chiuso Moretti, Baislik recupera e fa ripartire i suoi. Starace, movimento davanti a lui, si va da Baislik. Tocco di centrocampista del Footballate che intercetta il passaggio di Baislik, manda la palla in calcio d'angolo. Occasione per il Testaccio, salgono le torri da dietro, si gioca invece basso il pallone per l'inserimento del numero 11, calcia però distante dalla porta di Caterini. Eusebi, marcato da numero 4 del Testaccio, ora si va in profondità, Moretti allarga per Pompei, il tiro cross, calcio d'angolo manda la difesa del Testaccio. Terzo tiro dalla bandierina per il Footballate, sono in carica Rossi. 3 uomini in area per il Footballate. Polmancino, Rossi all'indietro, è uno schema per favorire Tortosa, conclusione sporca, allora contropiede Testaccio, lo stesso Tortosa a recuperare, poi scarica il destro, Eusebi, traiettoria che non impensierisce Boni. Ora Mirante, Baislik, giro palla veloce dei ragazzi del Testaccio, zona centrale del campo. Mirante, si torna da Boni, non ha fretta ovviamente il Testaccio, forte del gol di vantaggio. Per ora, a parte un paio di interventi di Boni, non ha rischiato molto il recupero dei suoi avversari, che comunque ora provano a riproporsi in avanti. Azione del numero 10 Rossi, marcato a vista però, perde il contatto con la sfera. Fischio dell'arbitro, calcio di punizione, già battuto per il Testaccio, troppo velocemente però. Si deve ripetere. Mirante sul pallone, Starace salta un avversario, subito altri 2 a marcare l'autore del gol che decide la partita fino adesso. Baislik si deve accentrare, si chiudono le maglie viola davanti a lui, riparte Eusebi, zona della tre quarti, rinviene su di lui la copertura di Mirante, fa toccare il pallone Eusebi, guadagna rimessa laterale. Quando siamo agli sgoccioli di questa prima frazione, Eusebi smista in avanti, anticipo di Mirante, può ripartire l'azione del Testaccio, si fa vedere ancora Mirante nella zona centrale, si va invece da Starace. Baislik non riceve, Starace allora alza la testa, serve solo ora il numero 16 del Testaccio, dribbling, salta un avversario, salta anche il secondo, prova in serpentina ad entrare in area, fermato, e su questa chiusura arriva anche la fine del primo tempo. Testaccio 1, Footballate 0, decide Simone Starace. Tutto pronto per la ripresa, subito a conclusione, primo intervento di Caterini in questa seconda frazione, si riparte dall'1-0 Testaccio, arrivato proprio con un tiro dalla lunga distanza di Simone Starace, qui ci aveva provato Mirante.
primo calcio di punizione di questa ripresa sarà a favore del Testaccio, zona sinistra. 2 uomini in barriera per Caterini. Il destro, Caterini con i pugni. Poi un contatto, chiedono fallo di mano quelli del Testaccio. Per l'arbitro si può proseguire. Allora ancora Caterini a brancare il pallone. Ora il numero 6 Brunetti. Tortosa. Ora da Eusepi. Panzera, sbaglia qui Panzera. Allora Baislik salta un avversario, poi il secondo lo ferma. Calcio d'angolo comunque per il Testaccio, il primo di questa ripresa. Baislik sulla battuta, movimento vicino a lui, si va invece in area di rigore, capisce tutto la difesa. Allora Moretti, servito male però Moretti. Bomber l'anno scorso del Football 8, 21 reti per lui in campionato. Oggi sono arrivati pochi palloni, almeno fino adesso. Non è riuscito a essere decisivo. Rimessa a Testaccio, favorire il movimento del numero 99 Baldassarre, fermato Baldassarre. Allora Eusepi di prima intenzione, lontano dalla porta il suo destro. È entrato anche T6 per il Testaccio, movimento in avanti proprio del numero 23. Decide invece di ragionare il Testaccio, ora sulla sinistra può sfondare l'azione dei bianchi. Recupero però di Panzera, lancio in profondità, svetta Moretti che non controlla. Allora Boni tranquillamente a far ripartire i suoi difensori. Starace, finta lancio in profondità Mirante, poi si avventura in un'azione personale che lo porta fino al limite dell'area di rigore. Pallone che si perde sull'out. Tortosa, azione sulla destra, Moretti di tacco, Moretti per Rossi che prova a riservire il suo numero 9, l'1-2 che non si chiude, c'è invece il contropiede Testaccio. Baislik salta un avversario, s'accentra con il destro, servire sul vertice dell'area di rigore Baldassarre che la mette in mezzo. Problema di girarsi qui Mirante, fermato dalla chiusura della difesa del Football 8. Ora Moretti la mette a terra, è troppo solo però il numero 9 del Football 8. A gioco facile la difesa del Testaccio, siamo già dall'altra parte con T6. Alto sulla traversa il mancino del numero 23. Sembrava comunque sulla traiettoria Caterini. Primo brivido di questa ripresa. Firmato T6. Ora il numero 6 del Football 8 per Tortosa. Fermato Tortosa, Starace sulla destra. Ora T6. Tunnel numero 6 Brunetti. Però non c'è nessuno per fortuna alle sue spalle. Allora gioco facile qui la difesa del Football 8 che permette di rilanciare Moretti. Tortosa in area di rigore, salvataggio provvidenziale del Testaccio che si riporta dall'altra parte. L'azione di Baislik, Caterini la tocca, non abbastanza, è a porta vuota, non può sbagliare l'attaccante del Testaccio. 2-0, segnato il numero 99 Baldassarre. Giusta la mossa dell'allenatore di farlo entrare in campo. In questa ripresa Baldassarre fa 2-0. Aveva iniziato forse meglio questa ripresa al Testaccio. Fortifica il suo vantaggio, ma ancora tanto tempo a disposizione per il Football 8 per tornare nel match. Qui calcio di punizione guadagnato da Eusepi. Stesso numero 8 sul pallone, si allontana Natalucci, allora sarà proprio lui a batterla. 2 uomini in barriera per Boni.
Eusepi finta il tiro, va poi dal numero 6, la sua traiettoria colpisce il numero 13, poi il pallone viene rigiocato in mezzo e arriva il gol del 2-1 assegnato proprio Bomber Moretti, che accorcia le distanze. 2-1. Attaccante di rapina segna nel migliore dei modi, accorcia le distanze. Aveva bisogno di un gol subito il Football 8, l'ha trovato con Moretti. Ora Caterini. Tortosa, sale il pressing su di lui, guadagna comunque rimessa laterale. Brunetti. Rimessa per il Football 8. Pallone ancora giocato per Moretti. Tocco forse con il braccio, non è così per l'arbitro, si può continuare a giocare. Starace prova l'1-2, Starace non si chiude però, allora dietro di lui a alimentare l'azione il numero 9 del Testaccio, Martino. T6 Mirante davanti a sé, Moretti lo salta secco, poi prova il mancino, Caterini a terra. Tortosa in profondità, subito dal numero 15 che la gioca di prima intenzione. Si trattava di Natalucci che guadagna calcio d'angolo per il Football 8. Natalucci aspetta l'arrivo delle torri, poi la gioca in area. La difesa del Testaccio fa buona guardia e riparte. Azione sulla sinistra, il diagonale velenoso dell'attaccante del Testaccio, al lato di poco. Ci aveva provato Baldassarre, l'autore del 2-0. Brunetti. Tortosa, ancora dal suo numero 6. Lancio in profondità a servire Eusepi, fermato però. Ora alza la testa il centrocampista del Testaccio, non c'è movimento davanti a sé, si ricomincia da Mirante in profondità, controlla ora sulla destra Baldassarre per Martino che con un guizzo la tiene in campo, favorisce però Tortosa e allora Eusepi, duello tra numeri 8, lo vince Starace che recupera il pallone. Subisce anche fallo, calcio di punizione. T6 Starace. Boni di prima intenzione, direttamente fuori. Allora il Testaccio che può impostare una nuova azione. Starace serve sulla sinistra, il suo compagno poi si butta in area di rigore, però tarda ad arrivare il pallone che giunge solo adesso in area. Poi un contatto sulla linea laterale, fallo e calcio di punizione Testaccio da una buona posizione. Da lì forse più un cross che un tiro, vedremo cosa sceglieranno i ragazzi del Testaccio. Caterini mette due uomini in barriera. Tutto pronto, si attende il fischio dell'arbitro, arriva adesso, calcio di punizione, la difesa libera, ancora sui piedi però dell'attaccante del Testaccio, tiro cross che non impensierisce la difesa del Football 8. Tortosa per Brunetti, ancora Tortosa,
Lancio in profondità, si cambia gioco, si va sulla destra con il petto, la mette giù il laterale del Futbolette. Rimessa laterale, pallone giocato per il numero 13 Trevisani torna dal suo portiere, pressato alto, allora deve giocare per Brunetti, c'è Tortosa sulla sua sinistra, ma invece in profondità per Moretti, che ha il problema di girarsi, lo fa molto bene a servire sulla destra. Il movimento del numero 11 che la rimette in mezzo proprio per Moretti. Boni sulla chiusura di Mirante, fa su il pallone. Di nuovo Testaccio, Starace. C'è il movimento di Martino sulla destra, servito adesso, la mette giù bene il numero 9, poi prova il destro, si distende Caterini, ma l'azione non è finita, ancora Tortosa che ha il problema di rinviare, lo fa adesso, bene per Eusepi. Poi ancora Caterini con i piedi e giocarla con tranquillità per Brunetti. Tortosa, un rimpallo, addirittura la palla che carambola, vertice dell'area di rigore dove c'è Baldassarre. Mancino di Baldassarre, la gioca per Starace, alto sulla traversa qui, tentativo di Starace. C'è un attimo di pausa, subito pallone rimesso in gioco. T6 di testa, la controlla, fa ripartire l'azione di Martino. Suo diagonale però non trova i compagni. Moretti allora, Natalucci deciso a cercare di recuperare il pallone. Arriva il giallo però per il numero 5, Panzera. Non cattivo. Diciamo molto deciso. La voglia del Futbolette di recuperare questo risultato che lo vede a poco più di 10 minuti dalla fine sotto di un gol. 2-1 Testaccio. Ora azione del Testaccio, Baldassarre controlla in mezzo a due, chiede un fallo di mano il numero 99. Non è dello stesso avviso l'arbitro, che concede comunque rimessa ai ragazzi in maglia bianca. Pallone in aria, Baldassarre chiuso, si deve ricominciare da dietro. Mirante di prima intenzione a buttarla in mezzo, Baldassarre, gioco di sponda, riceve ancora Baldassarre, buono break di numero 6 Brunetti. Ora ancora Baldassarre a cercare di portarsela sul destro, Eusepi lo chiude ma sul pallone va Martino, che poi corre sulla destra, riceve adesso il numero 9 del Testaccio, Starace, la conclusione sporcata, ancora Starace, mezza rovesciata, molto distante dalla porta di Caterini. Fischio dell'arbitro, time out a 10 minuti dalla fine, 2-1 per il Testaccio. Riprende il gioco dopo il time out. Possesso palla per il Futbolette. Pallone giocato ora da Tortosa, chiuso da due uomini, guadagna comunque rimessa laterale il Testaccio. Starace ci prova da ogni posizione del campo il numero 8, questa volta non va. Caterini si fa vedere Eusepi, servito adesso, chiuso però, buona guardia di Mancinelli. Ora Moretti, fischio dell'arbitro, ha subito fallo l'autore del gol del Futbolette, calcio di punizione.
Battuto veloce, Eusebi prova l'effetto sorpresa del football 8. Ora Panzera, il destro. Non arriva la deviazione di Trevisani. Pallone che si perde sul fondo. Boni. Qui non controlla Martino. Allora riparte Eusebi, vertice della sua area di rigore, smista a destra. Tortosa prova addirittura il tiro, contratto sul nascere, sulla respinta c'è Brunetti. Tortosa alza la testa, poi va in verticale da Trevisani che la mette in mezzo. La chiusura in calcio d'angolo della difesa del Testaccio. Buona occasione qui per il football 8. Tortosa che si incarica della battuta. La gioca all'indietro per la conclusione del difensore. Poi Eusebi, ora per Tortosa. Il cross in area diventa un tiro. Boni ci mette i pugni. Tortosa allora ancora dalla bandierina, questa volta va a lungo sul secondo palo, prolunga la traiettoria la difesa del Testaccio, prova un mini assedio il football 8, costretto però a ricominciare da dietro, lancio in profondità ancora verso Moretti, questa volta vince lui il duello aereo, c'è una nuova possibilità però per il football 8, Eusebi alza la testa. Pensa a un lancio in verticale, poi torna sui suoi passi, la gioca sulla destra. Tortosa. Verticale per Moretti. Panzera. Tortosa lì vicino, servito adesso col mancino. Va ancora sulla destra, il tiro cross. Natalucci fermato in rimessa laterale, si incaricherà lo stesso numero 15 della battuta, si fa vedere Tortosa, impreciso però il tocco di ritorno. Con calma alla rimessa il Testaccio, poco più di 5 minuti alla fine del tempo regolamentare, recupero escluso. Ora il numero 27 a controllare il pallone, limite dell'area di rigore, li ritorna ora sul destro, deve giocarla però, non c'ha lo spazio per il tiro, lo stesso tiro provato adesso da Martino. Nessun problema per Caterini che ora raccoglie il pallone, lo rimette con le mani a disposizione della sua difesa. Eusebi. Un po' di stanchezza ora tra i ragazzi del football 8, errori che non siamo abituati a vedere da giocatori come Eusebi. Ora la conclusione, Caterini in 2 tempi la fa sua. Trevisani fermato, rimessa comunque per il football 8, deve stringere i tempi qui squadra di Roma Nord, ma il pallone ora è di Martino, la conclusione di destro, Caterini a terra, dire di no a Martino, bellissima la parata di Caterini che manda in calcio d'angolo. Calcio d'angolo, battuta adesso in area di rigore, si avvita Baldassarre, poi il pallone che gli ritorna, si salva la difesa del football 8 che fa ripartire Tortosa, non controlla il numero 11, allora Starace, verticale, chiude tutto Trevisani che alza la testa, in mezzo a 2 prova a ripartire, viene fermato, allora Baldassarre, Martino, Baldassarre, c'è un po' di spazio per il mancino Baldassarre, 3-1 Testaccio, il mancino di Baldassarre a freddare Caterini,
doppietta per il numero 99, 3-1. Grande azione qui del Testaccio, tutta di prima, tutta palla a terra. È arrivato il gol di Baldassarre, che forse chiude la partita a pochi minuti dalla fine, ma Football 8 non molla. Starace non controlla, Tortosa si avventa sul pallone vagante, Mirante prima di lui, tiro cross di Mirante, Caterini si distende ma non deve intervenire, pallone di poco a lato. Tiro da fuori che è stata forse la caratteristica principale di questa partita, sia da una parte che dall'altra. Ora un contatto al limite dell'area di rigore, fallo su Moretti e calcio di punizione. Da posizione interessante, lo stesso Moretti che sistema il pallone. Cinque uomini in barriera chiamati da Boni, un vero muro davanti a sé. Moretti con il destro, provato sul palo più lontano di Boni, conclusione di poco a lato. Lancio lungo con le mani di Boni, cercare T6. Moretti anticipato, pallone diventa giocabile da Baldassarre, troppa fretta qui per il numero 99, allora ancora Football 8. T6, Mancinelli, la gira di destro, rimessa a Testaccio. 2 minuti, poco più, alla fine della partita. Ora prova a controllare qui Baldassarre, si inserisce di potenza qui Caterini al limite della sua area, forse esce pure con il pallone tra le mani. Non per l'arbitro, allora pallone giocabile dal Football 8. Eusepi, pallone sporco che arriva comunque in area di rigore, libera la difesa del Testaccio. Ancora Baldassarre, quest'oggi dappertutto, il numero 99. Difende palla qui, prova a far salire la squadra, perde però il contatto con la stessa. Allora Eusepi ancora, non gli arriva il pallone di ritorno, allora riparte veloce l'azione del Testaccio. T6, Martino, Mirante, Baldassarre non ha spazio per liberare il sinistro, allora va da Mancinelli, vicino a lui T6, non gli arriva il pallone per la buona chiusura di Tortosa. Ora Moretti, cercare Natalucci, ci mette il piede ma non può controllarla, il pallone è troppo lungo, lo prende Trevisani. Eusepi, Tortosa, coinvolti tutti gli uomini del Football 8 per questa che potrebbe essere una delle ultime azioni del match. Eusepi, vertice dell'area di rigore, il destro, Mirante la tocca, poi la rovesciata di Moretti, spettacolare ma non efficace, e su questo gesto balistico di Moretti arriva il triplice fischio dell'arbitro. Finisce 3-1 per il Testaccio, buona la prima per i ragazzi bianconeri che vincono la prima partita di questa Serie A, rimandato invece il Football 8, ma siamo ancora all'inizio, c'è tempo per recuperare.